Giacobbe Dov'è il disgraziato? E mica fuggito Eccomi qua signora Eh, bravo Comunque io sono maestra per te Allora, ricordi la tua parte? Eh, sì Io sono Giacobbe Figlio di Isacco e nipote di Abramo E sto scappando da Da mio fratello Esau Al quale ho rubato la prima genitura Bravo, dai Sdrai ti iniziamo, su Veloci Che sogno che ho fatto C'era una scala E da questa scala scendevano e salivano degli angeli Ed una voce Questa voce diceva La terra su cui posi il capo sarà tua Ed i tuoi discendenti E la tua discendenza sarà tanto numerosa Quante sono le stelle nel cielo Il signore di mio padre Abramo E di mio nonno Isacco È con me Chiamerò questo posto Betel Cioè casa del signore Perché qui Il Dio dei miei padri è apparso Stop, perfetto Bravo, a domani Ciao Ciao Questa storia è sempre più interessante Questo Dio continua a fare promesse impossibili Una terra Una discendenza Un popolo Ma io Cosa mi aspetto da Dio? Cosa mi aspetto da Dio? Piazza Dio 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 Dio